Ciao a tutti ragazzi, benvenuti nella cucina di Longino. Oggi sono qui con Rodrigo, il mio braccio destro, e andiamo a realizzare una millefoglie di polenta e baccalà mantecato. Iniziamo a pelare le patate e le mettiamo a cuocere. Andiamo a cucinare le patate partendo da acqua fredda, aggiungiamo un po' di sale e iniziamo la cottura. Mentre le patate cucinano andiamo a realizzare la nostra polenta. Quindi prendiamo la farina, abbiamo messo dell'acqua a bollire, la percentuale è 1:4, quindi una parte di farina per polenta, io utilizzo una farina gialla di storo, 4 parti di acqua, sempre una noce di burro all'interno dell'acqua e un pizzico di sale. Quando l'acqua inizia a bollire, con l'aiuto di una frusta mettiamo la farina. Non vi preoccupate se all'inizio sarà morbida, perché cucinando andrà ad addensarsi. La facciamo cucinare per circa una quarantina di minuti. Le patate stanno cucinando, la polenta è partita, ora ci occupiamo di andare a cucinare il nostro baccalà. Quindi mettiamo in una casseruola baccalà, utilizziamo come taglio il desmigados perché è completamente pulito, senza spine e senza pelle. Andiamo a metterlo alla base della casseruola occupando bene tutti gli spazi. Andiamo ad aggiungere il timo e poi copriamo con il latte. Una volta coperto il nostro baccalà con il latte, iniziamo la cottura, portiamo il latte a una temperatura di circa 60-70 gradi e togliamo il nostro baccalà dal fuoco. Facciamo trascorrere circa 10-12 minuti e poi è pronto per iniziare la manteca. Andiamo a tagliare un foglio di carta forno della dimensione della nostra placca. Andiamo a mettere la nostra polenta al centro. Posizionata la polenta al centro, copriamo con un altro foglio di carta e la stendiamo con un mattarello. Stendi paraderighe su tutta la superficie. Non è importante che la forma sia regolare. La andiamo a posizionare sulla nostra teglia, mantenuta in mezzo dai due fogli di carta, e la andiamo a far seccare in forno a 140 gradi per 40 minuti. Ed ecco a voi il risultato della nostra cialda di polenta una volta seccata. Come vedete, seccandosi si può anche rompere, non è un problema, perché tanto quando faremo la nostra millefoglie la andremo proprio a spezzare. Una volta che il baccalà ha riposato 10 minuti all'interno del latte, è arrivato a 70 gradi, come vedete si sfalda molto facilmente con la mano. Andiamo a scolarlo dal latte e a metterlo nella bacinella. Le nostre patate sono cotte, iniziamo a spaccarle all'interno della nostra bacinella. Schiacciate bene le nostre patate, le andiamo ad aggiungere al baccalà e iniziamo a mantecare o con una planetaria o con un frustino elettrico, aggiungendo l'olio a filo come per fare una maionese. Aggiungiamo tutto l'olio piano piano e continuiamo a lavorarlo per circa 2 o 3 minuti. Andiamo a regolarlo di sapore aggiungendo sale e pepe se necessario. Una volta che il nostro baccalà è pronto, la cialda di polenta è croccante, andiamo a spaccarla realizzando dei quadrati e poi iniziamo ad impiattare la nostra millefoglie. Quindi mettiamo alla base un po' di baccalà mantecato, la nostra cialdina di polenta ed ecco a voi la nostra millefoglie di baccalà e polenta.